Lei era un po' sciocchina con la televisione. Non era tutta colpa sua. L'avevano tenuta sempre davanti al televisore. Aveva 16 anni e mezzo e quando vide che a rete, qua, facevano il concorso Baci in Lizza, disse al suo fidanzatino, andiamoci. Ma il fidanzatino era scontroso. Non voleva. Aveva paura che poi al tavolo prendevano in giro. Fosse stata una gara di rutti, sarebbe andato, ma i baci. Però c'era in quel palazzo un ragazzo, un altro, innamoratissimo di lei, che avrebbe fatto qualsiasi cosa per lei. E lei disse ci vengo io. E lei accettò. E andarono. E c'erano i riflettori. E una specie di palcoscenico, il fondale. Tutto tappezzato dalla pubblicità dello sponsor. Un rossetto biologico. Chi lo comprava davano un centesimo e mezzo per vaccinare un bambino. Le coppie in gara avevano 3 minuti per baciarsi. Mentre andava in sottofondo una canzone, c'era una giuria di esperti di bacio. E il televoto. E dopo il bacio i giurati alzavano le palette con i voti. Poi arrivava anche il televoto. E a fine serata proclamavano la coppia vincitrice. Loro erano la 13ª di 20 coppie. Guardavano le coppie che si baciavano, certi limonavano sobri, impettiti come in un telefilm pomeridiano. Altri cominciavano di più. Facevano vedere la lingua apposta, come nel porno. La giuria dava voti un poco più alti a quelli sobri, impettiti, perché sono gente seria di gusto. Centesimo e mezzo per vaccinare un bambino e venne il loro turno. La presentatrice era deficiente e non molto unta, perché era una roba da prima serata. Domandò i nomi e se erano fidanzati. Loro dissero di no. La presentatrice fece un sorrisetto deluso veramente cretino. Partì la canzone in sottofondo. Lei sporse le labbra, lui la guardò, era bellissima, gli vennero le lacrime, la prese per un braccio e la trascinò via, corsero via, fuori dagli studi televisivi e mentre correvano, uomini dietro la scena, vestiti di scuro, si consultavano con lo sguardo, uno fece un cenno per ordinare, niente casini, lasciateli andare. Mandarono in auricolare la battuta alla presentatrice. La timidezza. Fa scherzetti, un applauso, avanti la prossima coppia. Era una deficiente totale. Ma così loro poterono uscire quasi indisturbati nella stradona di periferia. Lei gli disse, ma perché? Abbiamo fatto una figura di merda. Lui non disse nulla. La guardò negli occhi. Entrarono uno negli occhi dell'altro. Si baciarono come non avevano mai baciato. E come in verità raramente si bacia in questo mondo. Erano felici. Girarono per tutta la periferia. Con i telefoni spenti, era primavera. Dalle griglie dei tombini le erbacce facevano i fiori. Lui ne colse uno. Lo diede a lei e un bacio ancora. Poi si sentì in lontananza un boato. Erano gli studi televisivi. Forse un attentato di matrice anarco-insurrezionalista, ma non si seppe mai. Fecero una diretta a 5 reti unificate, dall'estrazione dalle macerie della presentatrice era morta. Le intitolarono un premio di bontà, che se mandi un sms da 2 euro, doni 1,50 centesimi per un acquedotto nel Himachala Pradesh. Chi le manda può vincere un iPhone. Poi la storia è confusa. Non si sa.
Ma c'è chi giura adesso, in questi giorni c'è chi giura adesso di aver visto con la coda dell'occhio in certe strade della periferia ragazze con fiori d'erbacce, di grate, di tombini, nei capelli. Sorridere? Non ci sono conferme ufficiali. Mi racconti che stamattina hai fatto l'amore con lui, in mare, dove non si tocca, ed è stato bellissimo. Bello ma difficile, ti rispondo citando un verso della poesia Il mare di Guido Catalano. Difficile per me per niente. Ribatti e io sorrido pensando che so nuotare a malapena, e per me più che difficile sarebbe impossibile. Ma ti immagino felice nell'acqua, con lui che ti entra dentro virtuosamente, sospesi nell'acqua, un'immagine bella, ti vedo bella. E sono contento, perché so che domani, se tutto va bene, sarò io a fare l'amore con te. Probabilmente sul letto, su un semplice letto di una semplice casa in città. Ma con te è così meraviglioso, così bene, in te mi perdo. Il mare non è necessario. Quando tu e io facciamo l'amore, il tecnico delle luci stringe il faro su di noi. Scompaiono le scene, le quinte, il fondale. Noi bastiamo. E non sono mai geloso di nessuno che tu ami, che ti ama. Ma lo sarei. Lo sarei forse innatamente se per me tu non ci fossi. Se i tuoi baci mi negassi, allora sì. Ammetto che allora sì, mi prenderebbe il riprovevole gelido rancore di chi rimane fuori dal giardino a camminare, losco, lungo il muro, che non gli è concesso valicare. Nella spuma del mare tu sei bella, con qualsiasi amore, perché sei bella e basta, con qualsiasi amore. Sei bella ovunque, bella che t'amo, che voglio abbracciarti, baciarti, fare l'amore con te.